Buongiorno bambini e bambine, io sono Pino Costalunga, Fondazione AIDA, e sono qui insieme con la biblioteca di Lazise, il comune di Lazise e con Acqua. Abbiamo organizzato questa serie di storie, racconti, aspettando il Natale. Ma cosa succede la notte del Natale? Voi sapete cosa è successo molti, ma molti anni fa nella notte di Natale? Credo che tutti lo sappiate. Ecco, questa storia però parla di una notte, appunto, di Natale. La scrittrice che ha scritto questa storia si chiama Astrid Lindgren e la storia si chiama La notte nella stalla. Voi sapete chi è Astrid Lindgren? Lo sapete? No? Allora ve lo dico io. Astrid Lindgren ha scritto una serie di storie meravigliose. Credo che una la conosciate tutti quanti. È la storia di una bambina con le treccine rosse, le lentiggini, com'è che si chiama? Pippi calze lunghe. Appunto, Astrid Lindgren, che ha scritto Pippi calze lunghe, ha inventato anche questa storia meravigliosa che adesso vi racconto. Sulle orecchie ed ascoltatemi con attenzione. C'era una volta un bambino seduto in braccio alla sua mamma. Il bambino voleva ascoltare la storia di Natale e allora la mamma gli raccontò del Natale nella stalla. Era la storia di un Natale di tanti anni fa in un paese lontano, ma il bambino immaginò che tutto fosse accaduto proprio nella stalla vicino a casa sua. Ecco che cosa raccontò la mamma. Era una notte di tanti anni fa. Due viandanti, un uomo e una donna, avanzavano nell'oscurità. Avevano camminato a lungo ed erano molto stanchi. Avevano bisogno di dormire, ma non sapevano dove. Le luci delle case erano spente, tutti dormivano e non c'era nessuno che si preoccupasse dei viandanti in cammino. Era una notte fredda, buia, una notte senza stelle. Finalmente i due viandanti videro una piccola stalla. L'uomo aprì leggermente la porta e fece luce con la lanterna. Forse c'erano degli animali là dentro, lo speravano, perché dove ci sono gli animali c'è calore e i due viandanti avevano bisogno proprio di scaldarsi e di riposare. Sì, la stalla era abitata da animali. Erano addormentati, ma allo schiudersi della porta si svegliarono e si accorsero che i due viandanti stavano entrando e davanti a loro videro la donna illuminata dalla lanterna. E non sapevano però per quale motivo quella donna si trovasse lì a quell'ora nella loro stalla. O forse compresero che la donna doveva essere infreddolita, affamata, affaticata. E forse se ne rese conto il cavallo, quando lei, per scaldare le mani intirizzite, le infilò sotto la sua criniera. Forse se ne rese conto la mucca, quando la donna la munse e bevve il suo buon latte caldo. Forse anche le pecore lo capirono, perché quando la donna si distese sulla paglia per dormire, le si raccolsero intorno per scaldarla. Così la notte scese silenziosa sulla stalla e su tutti quelli che si trovavano là dentro. Improvvisamente, mentre la notte si manifestava in tutta la sua oscurità, si udì nel silenzio il pianto di un bambino appena nato e in quello stesso istante si accesero tutte le stelle del firmamento. Una delle stelle era più grande e splendeva più nitidamente.
si trovava esattamente sopra la stalla e brillava di una luce fulgida. Proprio quella notte alcuni pastori stavano riportando all'ovile le pecore, che erano rimaste fuori a pascolare fino a tarda sera, nonostante fosse già inverno. I pastori scorsero la stella brillare sopra la stalla, videro che tutto il cielo splendeva di una grande luce. Come mai c'è una stella che brilla sopra la nostra stalla? Si chiesero i pastori. Venite, andiamo a vedere cos'è successo. E si affrettarono verso la stalla sui sentieri innevati, seguiti da pecore e agnellini. Arrivati alla stalla, si trovarono un bambino appena nato in braccio alla madre. La stella brilla per questo bambino, esclamarono i pastori. E non era mai successo prima che un bimbo venisse al mondo nella nostra stalla. Ora il bambino aveva bisogno di dormire e nella stalla non c'erano né culla né letto, c'era solo una mangiatoia. La madre vi adagiò il bambino. Il cavallo osservava la scena immobile. Forse riusciva a comprendere che quel bimbo aveva bisogno della sua mangiatoia per dormire. Così la notte passò. Il bambino dormì nella mangiatoia, mentre gli animali e i pastori lo contemplavano in silenzio tutto intorno. C'era una grande pace e sulla vecchia stalla brillava la stella di Natale. Sì, perché tutto questo accadde in una notte di Natale. Una notte di Natale di tanti anni fa. La prima notte di Natale. Allora vi è piaciuta questa storia? Ecco, allora ci vediamo alla prossima storia. Oh, no, un'altra storia vi devo raccontare, è sempre di Astrid Lindgren, appunto, mentre tutti dormono. Cosa succede? Voi avete sentito la storia del Natale nella stalla, ma Astrid Lindgren racconta del Tomte in questa storia. Chi è il Tomte? Il Tomte è lo gnomo custode delle case. E noi umani non lo vediamo mai, il Tomte, ma c'è qualcuno che può vederlo. Come capirete da questa storia. È notte. Tutti dormono nella vecchia fattoria in mezzo al bosco. Qui tanto tempo fa qualcuno, nessuno sa chi, dissodò un terreno incolto e costruì la propria casa. Le stelle brillano nel cielo stanotte. La neve risplende candida. È una notte terribilmente gelida. È una di quelle notti in cui le persone si rintanano al caldo delle loro piccole case e fanno in modo che il fuoco del focolare resti sempre acceso. Nella solitudine del bosco c'è una vecchia fattoria. Tutti dormono, tutti, tranne qualcuno. Il Tomte. Il Tomte, il piccolo gnomo guardiano della fattoria, è sveglio. Abita in un angolo del fienile ed esce solo di notte mentre tutti dormono. È uno gnomo vecchissimo che ha visto la neve di moltissimi inverni. Quando sia venuto a vivere nella vecchia fattoria del bosco nessuno lo sa. Gli umani non lo vedono mai, ma sanno che c'è. A volte la mattina trovano le orme dei suoi piccoli piedi impressi nella neve, ma nessuno lo ha mai visto. Il Tomte se ne va in giro a piccoli passi silenziosi al chiaro di luna. È lui il custode della fattoria. Se ne va in giro, si intrufola nella stalla, nella scuderia, nella dispensa delle provviste, nel capanno degli attrezzi. Cammina quatto quatto lasciando minuscole orme nella neve. Prima va nella stalla delle mucche, dove c'è buio e caldo. Le mucche sono nei loro recinti e sognano di pascolare all'aperto d'estate. Il Tomte parla loro con la lingua degli gnomi, una lingua semplice e silenziosa che le mucche comprendono.
Quanti inverni ho visto passare, quante estati ho visto passare, presto sarete sull'erba a pascolare. E la scuderia risplende alla luce della luna. Lì c'è Bruno, il cavallo, assorto nei suoi pensieri. Ma forse sta ricordando un campo pieno di fiori dove trotterellava l'estate scorsa. Il Tonte si rivolge a lui e gli parla nella lingua degli gnomi, una lingua semplice, silenziosa, che però i cavalli comprendono. Quanti inverni ho visto passare, quante estati ho visto passare. Presto nel tuo campo fiorito potrai trotterellare. E nell'ovile tutte le pecore e i loro agnellini stanno dormendo. Oh, ma quando il Tonte si affaccia sulla porta emettono un dolce belato. Beh! E il Tonte si rivolge a loro nella lingua degli gnomi, una lingua semplice e silenziosa che però le pecore comprendono. Miei cari agnellini, pecorelle mie care, gelida è la notte, ma calda la vostra lana, e avete tante foglie di pioppo da brucare. Il Tonte entra piano piano nel pollaio e le galline chiocciano di gioia quando lo vedono. Il Tonte si rivolge a loro nella lingua degli gnomi, una lingua semplice e silenziosa che però le galline comprendono. Fate un ovetto, polastrelle mie care, e io vi darò tanti chicchi di grano da beccare. La neve giace bianca sul tetto del canile. Lì abita il cane Caro. Ogni notte Caro aspetta con impazienza la visita dello gnomo guardiano. Il Tonte è il suo migliore amico e gli parla nella lingua degli gnomi. Una lingua semplice e silenziosa che però i cani comprendono. Caro, amico mio, senti freddo nella tua cuccia, tanto da rabbrividire? Adesso vado a prenderti un po' di paglia, così potrai dormire. C'è un gran silenzio nella casa degli umani. Loro di notte dormono e non sanno che lo gnomo guardiano è lì, nella loro casa. Di quanti inverni ho visto la neve cadere, quanti umani, grandi e piccini, ho potuto vedere, loro però non hanno mai visto me, dice lo gnomo tra sé e sé. Il Tonte si avvicina in punta di piedi al letto dei bambini e si ferma un po' per guardare. Se una volta si svegliassero, che gioia sarebbe! Parlerei con loro nella lingua degli gnomi, che ogni bambino comprendere potrebbe. I bambini però tutti lo sanno, di notte dormono, solo questo fanno. E così lo gnomo si allontana a piccoli passi silenziosi. La mattina dopo, però, i bambini ne vedono le impronte lasciate nella neve, una fila di minuscoli passetti da gnomo tutto intorno alla fattoria. Al fine il Tonte se ne torna a casa sua, nel cantuccio del fienile, e lì, adagiato nel fieno, lo aspetta il gatto, perché vuole che lo gnomo gli dia un po' di latte. Il Tonte si rivolge a lui nella lingua degli gnomi, una lingua semplice e silenziosa che però i gatti comprendono. Certo che puoi restare qui da me e avrai da bere tutto il latte che c'è, dice lo gnomo. L'inverno è lungo, buio, freddo. Allo gnomo guardiano a volte capita di sognare l'estate. Quanti inverni ho visto passare, quante estati ho visto passare. L'arrivo delle rondini non è lontano, dice lo gnomo tra sé, piano piano. Intanto però la neve giace ancora alta intorno alla vecchia fattoria del bosco. Le stelle brillano nel cielo. È una notte terribilmente gelida. È una di quelle notti in cui le persone si rintanano al caldo delle loro piccole case e fanno in modo che il fuoco del focolare resti sempre acceso. Nella solitudine del bosco c'è una vecchia fattoria, tutti dormono, tutti, tranne qualcuno. L'inverno arriva, l'estate se ne va, gli anni passano, ma fino a quando ci sarà qualcuno ad abitare la vecchia fattoria del bosco, ci sarà sempre un piccolo gnomo guardiano che se ne andrà in giro ogni notte a visitare la fattoria, camminando a piccoli passi
silenziosi.